Della serie Non si smette mai di imparare, stavo guardando una storia su Instagram di una comica che mi piace e ha detto questa frase, stava parlando col suo cane tra l'altro, e ha detto questa frase: let's nip that in the bud, let's nip that in the bud. E avevo anche capito il senso, ma non l'avevo mai sentita o comunque non l'avevo mai usata, e quindi vi spiego che cosa vuol dire stroncare sul nascere o troncare sul nascere. Ho visto che in italiano si può dire in tutti e due i modi. Comunque, esempi: a bad habit in a child should be nipped in the bud. Una cattiva abitudine in un bambino dovrebbe venire stroncata, fermata sul nascere. Sempre lo stesso stile di esempio: Tommy has started chewing with his mouth open. Let's nip that in the bud. Ok, Tommy ha iniziato a masticare con la bocca aperta. Stronchiamo sul nascere questa cosa. Ok, let's nip that in the bud. Bud vuol dire germoglio, quello delle piante, dei fiori. Questa espressione si riferisce a quelle ghiacciate, ho letto su internet, si riferisce a quelle ghiacciate primaverili che uccidono i germogli delle piante. Ok, quindi li stroncano sul nascere, li uccidono sul nascere.